ecco il tiro e per call gol de punta gol de punta e il giocatore viene portato in triunfo mi nonno stamattina a San Sveano che caldo che caldo cavalli a buona da un gelatino ho detto no, ho toccato vero adesso sono andato in giro sono passato qua in gelateria sono qua fermo davanti e c'è la macchinetta dei gelati no, anche la macchinetta dei gelati elettronica dei gelati aspetta un attimo che vedo come la funziona allora, macchinetta dei gelati buongiorno signor, benvenuto alla macchinetta del gelato che gelato vuole signor? che gelato vuole signor? a gemo de tutto signor a che sielta gemo gelato al malaga cioccolata sabaione sabaiello alla marena alla ma teatro romano alla ma castelveccio alla mia gemo gelato con le noccioline le nocciolone le nocciolazze gelato al bacio al ciuccion alla palpadina al petting gelato alla stracciatella alla straccia maroni gemo i cremini i cremoni i coperti i ricoperti le coppe ricche le coppe povere le coppe che le fa fadiga arrivano a fine mese gemo le granatine le granatone gemo la coppa del nonno del sio della sia del cousin di tuo pare sto rompico iombari che non si fa mai i cassi sui no vabbè che roba è questa qua già non so via cosa tolto ma in effetti c'è l'imbarazzo della scelta alcune cose non avevo mai sentito cosa vuolosi ora eh non lo so aspetta fammi pensare allora te mette non ho mai detto qualcosa una coppetta con una pallina di malaga e fammi un cremino dai e basta cioè te vieni fin qua a fare una coppetta con una pallina di malaga e un cremino a non verzo neanche il frigo fare queste due cagatine ma no cioè ho detto un qualcosa altro te vuol tornare da dove te sei venuto ho capito ma cioè non è che posso tommo in gelato fare un reggimento no infatti scusa lo voleva il nonno dai allora dai fermo così te vedrai una coppetta con tre palline di malaga sì dopo fammi pensare un cremone dai un cremone è una coppa del nonno e anche una coppa del cousin di tuo pare sto rompico iombari che non si fa mai i cassi sui grazie o molto bene adesso sì che ragioniamo una coppetta da tre palline al malaga un cremone una coppa del nonno e una coppa del cousin di tuo pare sto rompico iombari che non si fa mai i cassi sui bene sono 27 leforie e 73 centesimi giusto far darte fastidio però cosa 27 leone alla faccia e rotti e cos'è 73 centesimi è un po' caretto questo gelato aspetta un attimo che lo dico mi sembra è un po' caretto coso vecchio se vuoi il gelatino alla domenica mattina o lo paghi questi schei qua e se no ci va sulla macchina e va in cerca di una gelateria verta garison calù sì ho capito metti conto la benzina l'usura gomme garison calù va bene aspetta che costo solo 30 euro però mi resti qua beh ti darà il resto dai mi date il resto la macchina non dà resto neanche se ti sfreghi le unghie sulla lavagna e con l'altra mano strucchi una pianta grassa piena di spine che non si vedono mica ma si sentono e dopo non le cavine anche se spui valini dell'otto ricol de olone del pie ci batti in costo alle gambe della carega e con più urti contro il muro e ciappi la scossa nient'altro ho chiesto solo il resto non è che ti ho chiesto un miliardo di dollari ma me la fai ascoltare perché io non ho capito tutto quello che deve far mi sono già venuti gli sgrisoli con la prima immagine puoi richiedere dai il resto mi date il resto sì la macchina non dà resto neanche se ti sfreghi le unghie sulla lavagna e con l'altra mano strucchi una pianta grassa piena di spine che non si vedono mica ma si sentono e dopo non le cavine anche se spui valini dell'otto e col de olone del pie ci batti in costo alle gambe della carega e col gombiurti contro il muro e ci appi la scossa meraviglioso il muro che ti appi la scossa con il gombio quella lì fa proprio male eh vabbè oh dai ti interessa saluto che ti dica va bene grazie arrivederci grazie arrivederci mi saluti il tisio il caio il sempronio olindo marco mirco morco e cicasso te voli gentile che ne saluti è un pochettino si è svegliato col piede sbagliato ho anche coi gelati dai coro perché se non mi si scioglie grazie te saluto vai le tessuto mettete in bolla non mancherò non mancherò assolutamente grazie Biffido ci sentiamo domenica prossima certo